Hanno bruciato il suo cadavere prima che potessi evocarlo. Avrebbero dovuto riconsegnarmi... PUS! Tu non mi impedirai di uccidere coloro che combattono questa inutile guerra. Non dovevi... PUS! PUS! Cheesta! PUS! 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 Sei! Vare di meglio! Hai bisogno di qualcosa? Qualcosa di bello? Sì! Grazie per averci liberati dal suo incantesimo! Ora possiamo riposare di nuovo in pace. Vieni, fiori, amore mio. Prendi con la nostra gratitudine. Vieni, fai. Vieni, fai. Non sono più. Vieni, fai. Vieni. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.